Robi, andiamo bello, che bel cucciolotto che è questo manello Robi, che c'è? Sei bellissimo, il beato che ti adotterà Andiamo, andiamo, andiamo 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 la cuccia Andiamo, andiamo Andiamo Puoi andare da solo la cuccia? E va Vai, vai, vai Andiamo Robi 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 Vieni amore, andiamo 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 Se la tolgo la pettorina, lo so che non ti piace adesso Togliamo, togliamo Andiamo amore, togliamo Andiamo, andiamo Andiamo, andiamo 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 Andiamo